Chissà che non mi incazza eh Porco Dio Dio porco Porco Dio Dio cane Porco Dio Dio porco se venite avanti ancora vi do un pugno Porco Dio Porco Dio Ma chi è che fa che cazzo del rumore lì? Dio Chi è che continua ad andare avanti in Drio Dio can con che la porta lì? Ma mi pare che sia ve lo fa apposta Ma cos'è sto telefono porco Dio? Ma non possono sbattere le porte Ma chi è che il monaco che batte la porta e che chiude urlando? Ma che oh Ma è possibile porta Anna la Madonna Perché chi è che sarà la porta? Dio cane Gli ha buttato per aria tutto della non so chi Cos'è che è caduto dall'altra parte Dio? No nessuno Gesù Cristo no nessuno Chiudi quella porta lì per favore va là Se io trovo quello che mi ha fatto innervosire Dio can che da un pugno che spacco la testa Chiudi quella porta di qui dai Lo troverò quel deficiente prima o dopo eh Dio canna Madonna Eh mi son sentivo mi son distratto e si eh No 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 fai mona metti una roba a tutto metti Dio porca Madonna di Dio Se non bestemmio guarda Dio cane Che non si riesce a capire un cazzo Se non bestemmio guarda Dio boia Se non bestemmio Dio cane Gli è mia una foto Dio boia Non torno mia in Drio Dio porco Senza le maiuscole Senza i punti Vaffanculo Dio camoia di Dio Vaffanculo Dio porco Dio cane ma non è possibile Dio Madonna puttana Dio Aspetta che mi fermo un attimo eh Aspetta che mi fermo un secondo eh Aspetta un secondo Dio cane Dio cane Se non mi dite quando finisce Non posso mica improvvisarmi eh Cioè orco Dio Orco Dio Orco Dio Dio porco Che notizia Ma come l'ha messa dentro Dio cane Va via Dio boia Dio cane corti Ah non lo so io Che è scritto Corti orco Dio Quando una volta la che va Metti che le va a poterare via subito No Vai mona Cortesia Simpatia Porco Dio Vai casino Vaffanculo Se non bestemmio guarda Dio cane Dio cane Dio cane Dio cane Guarda Se non bestemmio Madonna puttana Riproviamo perché Dio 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 schifoso Can Dio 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 cane Dio cane